Il concorso a cui mi sono iscritto ero sicuro che sarei stato sconfitto intanto ci abbiamo Avete fatto le foto, le dovete fare? Grazie Bravi, bravi Non è che ci dessi, poi così tanto offeso è un peccato certo, ma non sono offeso Anzi se devo dirla tutta, sono emozionato, è stato motivante aver partecipato Ciao Politecnico di Torino Ho perso, ho perso, ho perso, la cosa peggiore del mondo Ho perso, ho perso, e sto molto bene prima Ho perso, e non voglio fare la rinvincita E non volevamo che finisse qui, volevamo che finisse lì